Sarebbe anche giusto magari droppare qualcosa qua invece di oh mi prendi sotto un cavallo vai vai mi sento Rocky Volvo in questo momento Lasciate perdere la mia maglietta dell'Atletico Madrid era la prima che ho trovato Per questo video lo so che non è di Destiny ma mi divertiva portare un qualcosa di riassuntivo delle mie funny moments E raggiungiamo almeno 50 mi piace per magari un prossimo video Dipende tutto da voi, buona visione Io direi che possiamo andare verso questi punti rossi perché tanto troverò qualcuno prima o poi Quello che gli ho schiantato un aereo Vabbè questa rotti coglioni, gli lanciamo una bomba e lo devo prendere in pieno Basta adesso vado di bombe come su Destiny L'ho preso Non con la bomba Guarda quello laggiù, guarda quello laggiù Lo schiaccia la macchina Guarda questo Lo schiaccia di nuovo Oh questo, bravo, bravo Se ti sei messo proprio in un punto, perfetto Guarda, non mi vede nessuno Non ci credo Non ci credo Questo pure vai Andiamo Adesso guarda, appena sbucco fuori mi dilaniano in culo Sicuramente quel cavallo lo devo ammazzare il cavallo È impossibile che in questo gioco non si può ammazzare un cavallo Reale quanto mi pare Ma poi non si possono uccidere i cavalli Una roba insensata Ecco guarda Appunto, pieno di gente Non c'ho le borde Perfetto Ma cos'è Spiderman questo? È venuto giù dai cieli Così No, non ci credo Non mi ha visto Non mi ha visto Non ci credo Oddio Ah no, mi ha visto Ma non c'è una bomba Grazie al cazzo Guarda quanti non mi vedono Ma com'è possibile Che non mi vede nessuno È bello che C'ho una mira di merda Su questo gioco Se no l'avrei fatti fuori tutti Però non mi Guarda questo Cioè È corso e volato sulle scale Senza un motivo valido Sto arrivando amico Sto arrivando Il medico è qui con te Infatti sì C'ho la categoria La selezione america Oh, oh Cosa cazzo è questo? Oddio Non c'ho la mira Non c'ho la mira Ma lui non mi ha visto Ma che so È invisibile Adesso credo Che mi ha messo di sotto Ma vi lanciamo la bomba 3 2 1 Io voglio provare una cosa Io non so perché Su questo gioco I cavalli Non muoiono Non prendono Se stanno fermi Non prendono È insensata come cosa Ma gli spara nel culo E non prende danno Oh, questo viene da Dalle paludi proprio Via Pitcher party Non mi vede nessuno È pazzesca sta cosa Guarda Guarda quello che si vede In mezzo al muro Attraverso il muro Come se non te vedo Che stai lì fermo A camperare Sperando che io esco Invece Eh, volevi Vole Guarda che faccia Guarda che faccia Madonna Guido Meglio di Valentino Rossi Però con la macchina Della prima guerra mondiale Non ci credo Non mi sale manco Le scale adesso Le d'ultime parole amico Non hai ultime parole Il devasto Il devasto più totale Che succede se mi butto Secondo voi Si avverrà il paracaduto Oppure no? No Non credo Vai con la bomba Madonna C'ho la mira Meglio di Destiny Con le granate Guarda questo Madonna Cosa cazzo è successo? Ma me si è buggato Il personale Ma non è normale Che corri con l'arma ferma così Non è proprio normale Cioè a me mi si è bugga Qualsiasi cosa Tanto ammazziamo A questi due Camperoni di merda Ma non è normale Aspetta adesso Ricarico Vediamo se cambia qualcosa Mi si è buggata l'arma E' pazzesca sta cosa Ma perché? Amico Gira per favore Non riesco a mirare Non riesco a fare niente Con te che guidi St'aereo di merda Adesso ho fatto La stessa cosa di loro Mi metto qua per i monti Tipo ID Ancora il bug Dell'arma Ma non ci credo Ma com'è possibile? Ma proprio Voglio provare a fare una cosa Devo saltare da qui Lì Voglio provare Sta benedetta mina Qua Perché non l'ho mai Cioè Innazione non l'ho mai vista Voglio vedere quanto danno fa Ok Fa danno Sì Adesso voglio provare La mina invece Con il culo del cavallo Perché voglio vedere Cosa succede Vediamo cosa succede Il cavallo È cascato È cascato il mondo Il cavallo è rimasto fermo Vabbè Addirittura ha buggato In mezzo al muro Vabbè Faccio finta che non ho visto niente Via Manco questo Mi vede Ma com'è possibile Ma per me c'è C'è un Magari Mi bannano Per qualche glitch assurdo Che la gente non mi vede Manco questo Ma com'è cazzo possibile? Oh Qualcuno che mi spara Vabbè Vabbè Non c'ho Non c'ho davvero parole Bravo Quella è la tua lurida fine Ok Mi ammazzano Quest'arma non è Ma un cavallo Uccidiamo il cavallo Deve morire quel cavallo Mi scarico Un caricatore Vabbè che c'è una mira di merda Sono consapevole Con questo Senza che me lo dite Mi ha lanciato una bomba Non so dove E il cavallo è morto Like an earthquake